Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Gloriosissimo Santo Norato, Pastore premuroso e zelante del Grege di Cristo. Lodiamo con te la Santissima Trinità, che ti arricchi di viva fede e di doni di santità e di grazia. Aiutaci ad imitare i tuoi esempi con una vita autenticamente cristiana. Benedici il nostro quotidiano lavoro e le nostre famiglie. Stendi la tua mano per proteggerci e custodirci da ogni male. Così che si è dato anche a noi. Di passare un giorno dall'esili di questa vita. Alla gloria senza fine del Paradiso. Amen. Padre nostro che sei nei Cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. E allo Spirito Santo. Grazie. Grazie.